Poeti Che cos'è la bellezza per le nostre anime cieche? Cos'è nobile? Forse tutto si cela nelle viscere della terra, nei muscoli che scuotono le fondamenta delle città, nell'incandescente alto forno dello spirito, nei seni avvolti nei sudari di marmo di Carrara. E il cielo non è altro che il punto di fusione tra sole e acciaio schianto di verità, straziante bellezza del creato, Pierpaolo, Fernando, Volodia, Yukio. Perché il poeta è sempre un combattente e non ci sono versi senza azione, nessun autentico gesto in assenza di poesia. La via del samurai è infatti morte, la bellezza indomita dei diecimila piedi, un randaggio bastonato nella notte di testaccio, una dolcezza di madonna con lo sguardo di carbone. Che cos'è la bellezza per le nostre anime d'inverno? Cos'è che è vivo? È che in tempi di guerra ci si accontenta di morire in pace.